E non c'è niente di più bello dell'istante che precede il viaggio, l'istante in cui l'orizzonte dei domani viene a renderci visite e a raccontarci le sue promesse. Giovanni, San Giovanni, un eroe europeo, il primo italiano europeo, un santo guerriero che salvò l'Europa dall'invasione islamica dell'assedio di Belgrado nel 1456. Giovanni da Capestrano. Che bella storia. Ma San Giovanni da Capestrano? E dov'è Capestrano? Capestrano è in Abruzzo. In Italia. Ogni viaggio per Giorgia, la nostra viaggiatrice, dura 3 volte, quando lo sogna, quando lo vive e quando lo ricorda. A chi mi domanda ragione dei miei viaggi, solitamente rispondo che so bene quel che frugo, ma non quello che cerco. Il viaggio è una specie di porta attraverso la quale si esce dalla realtà come per penetrare una realtà inesplorata che sembra un sogno. Ciao Francesca, benvenuta a Capestrano. Grazie. Vieni con me. Ciao Lorenzo, piacere. Andiamo, vi spiego, c'ho un po' di storia. I dintorni, la storia, la tradizione è una cosa veramente ammirabile. Io ho trovato qui un nuovo approccio, diciamo, alla figura del santo Giovanni da Capestrano. Ho scoperto molti aspetti che non ho conosciuto prima, cioè quest'uomo di pace, di riflessione, di mediazione, che per me è stato il
l'immagine di San Giovanni da Capistrano è stato piuttosto uno che ha combattuto. Ho letto questo romanzo come ragazzo e l'ho preso come una storia di avventura, di eroismo, e man mano, e qui, specialmente qui, ho scoperto un uomo di profonda spiritualità, di profonda conoscenza, non soltanto teologica ma anche giuridica, ciò che è anche importante, sì, e un uomo che è capace di dedicarsi totalmente al suo dovere, ma in un modo che poteva essere in grado di veramente essere vicini alla gente affidata alla sua cura. E come vescovo militare è un modello di condividere le sorti dei soldati, le sorti di quelli che sono in pericolo, e rappresentare veramente un uomo di Dio, un uomo della sequela di Cristo e un uomo che cerca incessantemente la pace. Abbiamo la cosa più preziosa che si trova qua, sono le cose personali di San Giovanni che sono stati portati qui dopo la sua morte. Sono tutte cose personali di San Giovanni che usava lui. Ad esempio, qui abbiamo, questa è la Bibbia, breviario, scusa, tutto scritto sulla pergamena, perciò 1300-1400. Alla testa. Sempre volevo andare in Italia e dopo ho guardato all'internet e ho trovato questa casa e subito sono innamorato. Ero innamorato. E dopo sono venuto per guardare e ho deciso, in un minuto ho deciso prendere. È proprio vero, viaggiare è come innamorarsi e il mondo si fa nuovo. Ciao Lorenzo, ti presento Giorgia. Giorgia, ciao. Lei ti illustrerà. Grazie. Lei ti illustrerà San Giovanni, la casa natale. Entrare per vedere la casa natale di San Giovanni da Capistrano. Prego. Grazie. Prego. Questa è la casa natale di San Giovanni da Capistrano. Lui sicuramente è vissuto qui fino all'età di 14 anni. In pratica può sembrare piccola, ma per l'epoca era una casa abbastanza grande. E il 24 giugno 1386 nacque Giovanni da Capistrano. Lo chiamarono così perché la mamma comunque molto devota, religiosa, e il 24 giugno è San Giovanni Battista, San Giovanni, okay. E quindi in onore di San Giovanni Battista, il precursore di Cristo, lo chiamarono Giovanni.
When the swallows come back to Capistrano, that's the day you promised you'd come back to me. Come back to me. When you whisper farewell in Capistrano. San Giovanni era un bambino quando vide iniziare i lavori di questo castello, il castello Piccolomini, voluto da Antonio Piccolomini, della famosa famiglia senese. E pensare che lo zio materno di Antonio divenne Papa Pio II subito dopo la morte di San Giovanni. Mission bells will ring, the chapel choir will sing, the happiness you'll bring will live in my memory. When the swallows come back to Capistrano, that's the day I pray that you'll come back to me. Swallows come back to Capistrano, that's the day I pray that you'll come back to me. Siamo a Capestrano e questa è la campagna di scavo 2017. Capestrano è un posto importante perché tutti sanno del rinvenimento del guerriero, ma non tutti sanno che la necropoli in realtà è vastissima e si estende tutto intorno all'abitato di Aufinum. Quest'anno noi come zona stiamo scavando nella zona di Capodacqua. Allora Giorgia, ti sei divertita? Sì, molto. Ti è piaciuta Capestrano? Sì, tanto, grazie. Bene, spero di rivederti presto. Grazie, è stato un piacere per me. Alla prossima. Grazie per avermi fatto Grazie la a guida. te. Ciao. Grazie, ciao. È stata un'esperienza unica e autentica.
Grazie a Francesco di Capestrano che mi ha fatto conoscere le persone del posto e il borgo e la sua storia e tutte le sue meraviglie. Poi sai, è stato facilissimo usare Abruzzo Link. Ora conosco Francesco, è anche una terra dove vorrei ritornare. Non sono le persone a fare i viaggi, ma sono i viaggi a fare le persone.